I poveri 29 martedì Dare la vita per il proprio paese come il ragazzo lombardo è una grande virtù ma tu non trascurare le virtù piccole figliuolo. Questa mattina camminando davanti a me quando tornavamo dalla scuola passasti accanto a una povera che teneva fra le ginocchia un bambino stentito e smorto e che ti domandò l'elemosina tu la guardasti e non le desti nulla eppure ci avevi dei soldi in tasca senti figliuolo non abituarti a passare indifferente davanti alla miseria che ti tende la mano e tanto meno davanti a una madre che chiede un soldo per il suo bambino pensa che forse quel bambino aveva fame pensa allo strazio di quella povera donna te lo immagini il singhiozzo disperato di tua madre quando un giorno ti dovesse dire Enrico oggi non posso darti nemmeno del pane quando io do un soldo a un mendico ed egli mi dice Dio conservi la salute a lei alle sue creature tu non puoi comprendere la dolcezza che mi danno al cuore quelle parole la gratitudine che sento per quel povero mi par davvero che quel buon augurio debba conservarsi in buona salute per molto tempo e ritorno a casa contento e penso oh quel povero ma reso assai più di quanto gli ho dato ebbene facchio senta qualche volta quel buon augurio provocato meritato da te togli tratto tratto un soldo dalla tua piccola borsa per lasciarlo cadere nella mano di un vecchio senza sostegno di una madre senza pane di un bimbo senza madre i poveri amano l'elemosina dei ragazzi perché non li umilia e perché i ragazzi che ha bisogno di tutti somigliano a loro vedi che ce n'è sempre intorno alle scuole dei poveri l'elemosina ad un uomo è atto di carità ma quella di un fanciullo è insieme un atto di carità e una carezza capisci è come se dalla sua mano cadessero insieme un soldo e un fiore pensa che a te non manca nulla ma che a loro manca tutto che mentre tu vuoi essere felice a loro basta di non morire pensa che è un orrore che in mezzo a tanti palazzi per le vie dove passano carrozze bambini vestiti di velluto ci siano delle donne dei bimbi che non hanno da mangiare non aver da mangiare dio mio dei ragazzi come te buoni come te intelligenti come te che in mezzo a una grande città non hanno da mangiare come belve perdute in un deserto o mai più enrico non passare mai più davanti a una madre che mendica senza metterle un soldo nella mano tua madre